Morale della favola. Fiabe per grandi e piccini. Durante l'estate, una cicala cantava posata su un filo d'erba, mentre sotto di lei una formica faticava per trasportare al sicuro nel suo formicaio i chicchi di grana. La tartaruga avanzava passo dopo passo e non impiegò molto a raggiungere la sua avversaria. Poi, visto che quella ancora dormiva, andò avanti. Ebbero un'idea. Un traguardo. Si sarebbero scambiati tra loro. Il topolino di campagna sarebbe andato in città e avrebbe preso il posto dell'amico, mentre il topo di città si sarebbe trasferito in campagna. Al lupo, cominciò a gridare. I contadini del villaggio accorsero con forconi e randelli, ma una volta nel prato non videro nessuno. Il pastorello rideva a crepapelle. Era uno scherzo e ci siete cascati tutti. Peccato solo che tu sia muto, aggiunse la volpe. Il corvo, pieno d'orgoglio per tutti i complimenti ricevuti, volle dimostrare alla volpe che anche lui aveva una bella voce, spalancò il becco e cominciò a cantare. Quando mi hai detto che un giorno mi avresti aiutato, non ti ho creduto, ma sbagliavo. Il tuo coraggio non ha niente da invidiare al mio e la tua amicizia è preziosa. Se ti ascolti da Apple Podcast, puoi supportarci abbonandoti al nostro show. Accederai a contenuti esclusivi e in anteprima Early Access.